Grazie a tutti Vai avanti Vai in faccia Tieni la distanza Matti tocca la te Dall'altra parte Dall'altra parte Minchela Minchela Non girare Vai gallera Vai Accentola Vai Accentola Vai La porta Richi la porta Devi prendere la porta Dai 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 Guarda resta dentro Guarda va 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 Voi Calma Matteo calma Guarda lì guarda Matti Vai Matti Vai Calma Allargati va bene Ma che scusa eh Però io ho detto No no Parti Lorenzo Parti Parti Lorenzo Parti Lorenzo Chiede Chiede Buongiorno dai giurati bene lui dai in mezzo sono liberi ragazzi in mezzo sono liberi di chi è quel 7? teo guarda questo no in mezzo girati girati noi noi calma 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 ok saliamo saliamo adesso saliamo lentamente ma saliamo portiamo sulla squadra chiudilo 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 matti chiudilo bravo bravo ceo buono ci attacchiamo? c'è paura di teete adjustments come vivellino, voi stare su, stare su l'ora calma calma vai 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 ce la puoi fare ce la puoi fare dai che lo saluti dai che è data in due no fermala hai il tempo per fermartela sali Mattia sali Mattia sali Mattia non stai marcando da davanti Mattia è tornato il 9 Lorenzo allargati sali sali il movimento a casa cambiala dai calma calma guarda sui compagni via lunga lunga di qua controlla che sei sotto calma Mattia allargati dai dai gioca non ho sbagliato cavolo corri lì subito gioco di punta torta che nostra torniamoci ancora un po' si inveniamo tungo Maxi vai vai non l'ha chiamata dai Enricchi subito che basta bravo bene dai vai che è nostra su via veloci non fermi si controllalo controllalo bravo Carlo bravissimo Teo ma dove vai palla Teo oh stai dietro te la danno qua la palla Nati va in centro vai in centro centro campo e centro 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 salto salto Carlo vai te con calma ehi Andre dai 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 vai dai vai dai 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 cendo dai guardalo Matti, vai più centrale Matti, vai aiutare! Teo, occhioli! Matti, vai aiutare! Cambia, cambia! Guardalo qua, guardalo! Guardalo qua, guardalo! Cerchiamo, cerchiamo! Carlo vieni Ricchi in mezzo Luca vai a battere Ricchi in mezzo Carlo, Luca Di qua, di qua, di qua Allarga, allarga, allarga Alla subito, subito Chiuderlo, chiuderlo Chiuderlo, chiuderlo Chiuderlo, chiuderlo Chiuderlo, chiuderlo Chiuderlo, chiuderlo calma via lunga di qua piedi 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 anche va bene tienila solo tienila calma ragazzi calma giochiamo fatemi vedere attenzione ma guardalo con attenzione io aspetta entrare io aspetta entrare lascia lascia la pinta vabbè dai giocale attenzione va bene va bene va bene va via via di qua via